Aspetta un secondo che ci sta Lorenzo Che forse ha fatto un regalo a Lino Oh Che ha preso? Droga? No, no, non gli si regala la droga a Lino Un regalo per Lino? Lino, cazzo Questo è un regalo per Lino Non da me, da Mi fa ridere dirlo così perché sembrano Do sconosciuti Da Leonardo ed Emma Sono venuti a trovarmi e hanno detto In realtà mi ha detto facciamo un regalino Lino Ma è bellissimo È bellissimo Leo e Emma da Lino ringrazia Lino Non mi ricordo il paese Lino Sì, sì Uccidilo, uccidilo Lino E sulla testa fa anche Non è più un più un più un pe niente Vieni qua Lino Se posso fare così Vai Eh, si è distratto già Dunque io sto ancora caricando Wurzons Eh sì, perché se lo scopa prima o poi Prima o poi mette il cazzone nel buco C'ha un bell'oide E dai E dai E namo E bomba